Buongiorno, maestro. Che si fa oggi? Niente, è il mio giorno libero. E noi due, allora? Fate quello che vi riesce meglio. Cioè? Volare! Beautiful day, watching you as you awake. Morning stars in your eyes, your hand in mine. Sky is lit down, day will be richer than night. So don't think of yesterday, it's here and now. It's Ma è fantastico! Ha fatto un salto incredibile! Sarà stato almeno 1,60 m! Mondiale, straordinario! Un'impresa alla Paul Schockemühle! Chi è Paul Schockemühle? Ciao, Windstorm. Non parla con gli estranei.